Oggi prepariamo la ricciola in umido alla siciliana. Tritare il prezzemolo molto finemente. Affettare sottilmente un pezzettino di cipolla. Tagliare a fette spesse circa mezzo centimetro le patate. Infarinare leggermente i pezzetti di ricciola. Rosolare la ricciola da entrambi i lati in olio caldo. Mettere da parte i pezzi di ricciola appena scottati. Mettere nell'olio caldo la cipolla, le patate, l'aglio, i pomodori interi e ben lavati, metà del prezzemolo e la metà dei capperi. Aggiungere un pochino di acqua già calda e lasciare cuocere leggermente la patata e i pomodori. Proseguire la cottura a fuoco medio per una decina di minuti, finché le patate non saranno tenere e i pomodori leggermente appassiti. Unire le olive nere, il resto dei capperi, mescolare e aggiungere la ricciola. Dopo aver rosolato la ricciola e lasciata insaporire per 1 o 2 minuti in modo che resti morbida e rosea all'interno, aggiungere ancora un po' di prezzemolo, aggiustare eventualmente se necessario di pepe e di sale, saltare il tutto e impiattare. Buon appetito!